Siamo in collegamento con gli amici, facciamo un saluto per tutti gli sposi. Ciao Giacomo! Ok, signorina se vuole può anche togliere la mano, non c'è problema per noi. Avete detto che la canzone fa? Lo dobbiamo dedicare alle donne? Sono le vostre ragazze che stanno qua? No, sì. C'è la sua ragazza qua. Dove sta? Lei è sua? Ah, a cambio, sicuramente. Allora, voi dovete dire semplicemente du-du-du. Allora, hai sentito, sì. Donne, du-du-du. Avete visto? Sono preparati. Applauso per i ragazzi. Bravi! Ogni tanto voi dovete dire du-du-du. La prima volta du-du-du. La seconda volta da-da-da. Ok, proviamo. Allora, proviamo. Allora, mi serve uno che dia one, two, three, four. Applauso per gli angliarii. Vai! Un ritro! One, two, three, four! One, two, three, four! Vabbiam! One, two, three, four! E il disco di Dierty. Du-du-du cerca di guai. Dada! Donne a bene, è buono che non suona mai. Du-du-du. Donne... Ma va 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 va. Du-du-du è! Ma va va! Mi hai dato du-du, facevo! Ma va va! Donne du-du-du! con l'applauso Ma che c'è quella gamba che c'è in fronte, e c'è l'occhio già verso l'acqua. E noi è vino, e noi è pago, attraverso l'acqua noi c'è la gamba. Ma che c'è la gamba che c'è la gamba. E gli allievo, e io e tu, E' meglio il vino, e di gaspetti, che in questa sossa società. Che piacciono vittori, la banca e le galline, e quello senza più. Vai a su me!